la partita a scacchi la partita continua fuori è iniziata una pioggia leggera che nei vetri della finestra quasi senza rumore ho conosciuto la mossa temeraria l'esitazione negli occhi dell'alfiere nemico ho rivisto la tristezza di un tale che salutava dal finestrino mi ricordo del sorriso di angelica la potenza della regina la gioia di agnese la paura del re e la miseria di un barbone che fruga nei cassonetti ho la prevedibile agonia della torre e la vigliaccheria di franco e la lenta marcia dei pedoni operai e l'improvvisa imprevedibilità del cavallo impazzito molte volte molte volte mi sono chiesto che solamente una partita a scacchi e che in qualche modo tutte le partite dovevano pur finire avevo già considerato che la vittoria o la sconfitta sono solo un'opinione e chissà quante volte questa partita a scacchi era irrimediabilmente terminata per poi rincominciare con una nuova mossa ricordo ricordo tutte le volte al principio di una partita a scacchi che quasi inosservato senza fiori discreto un tristissimo funerale passava accanto alla mia finestra sotto una pioggia autunnale grazie